Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi, a una live del vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo delle fake news che praticamente l'Occidente sta imbastendo sulla guerra che è alle porte dell'Europa, sull'Ucraina. Oggi è domenica, siamo l'ultima domenica di febbraio praticamente. Siamo in un periodo concitato, siamo in un periodo in cui si parla di tutto e di più e chiaramente sui social compaiono anche quelli che in un certo senso smascherano le fake news. Allora, alcuni mi hanno chiesto: ma sono vere, sono false? Il problema non è tanto che queste fake news sono vere, sono false, ma bisogna andare a vedere la storia. La storia ci indica che l'Ucraina è uno stato che è sempre stato martoriato da Lenin, da Stalin. C'erano dei periodi in cui c'erano dei contingenti di persone che potevano essere soppresse da Stalin e si vede in alcuni filmati sul tubo, non so se ci sono ancora, che il contingente penso che era 10.000 persone al mese e c'era qualcuno che si lamentava che ne voleva sopprimere di più. Quindi l'Ucraina ha sempre avuto nel suo DNA una situazione veramente difficile nei confronti della sua madrepatria Russia. Diciamo che questa regione, questo stato, purtroppo è stato sistematicamente derubato e anche martoriato. E quindi è chiaro che ha sempre avuto il sogno di guardare il mondo a ovest e poi verso l'Occidente. E poi bisogna anche dire una cosa. Bisogna dire che mentre i russi uccidevano la popolazione, portavano via tutte le risorse agricole e in più le vendevano all'Occidente e in più portavano in quelle zone dove mancavano gli uomini perché venivano sistematicamente deportati, portavano russi. È per questo che in Ucraina c'è una fascia di persone che sono russi. In realtà questi russi saranno lì massimo da 70-80 anni. Gli ucraini che c'erano prima ed erano i padroni della terra sono stati sistematicamente uccisi o deportati in campi di lavori forzati. Quindi questa guerra nasce da una voglia di rivalsa degli ucrainici, anche se loro chiaramente non avrebbero mai voluto fare questa guerra qui. Poi è chiaro che le persone che vengono mandate là, adesso parliamo delle fake news, le persone che vengono mandate là dagli uffici, dai posti coi piedi al caldo e scaraventati in guerra magari per tenersi il posto di lavoro, magari alcune volte per non rischiare troppo, ehm, cercano dei correttivi, però la guerra effettivamente c'è. Da chi è stata in un certo senso sovvenzionata o spinta? Beh, questo è chiaro, è stata sovvenzionata e spinta dagli Stati Uniti che hanno sempre fatto in modo di innescare una miccia in Europa. Questo perché? Perché l'Europa si stava agganciando a livello energetico alla Russia. Noi siamo dipendenti di più del 40% di gas dalla Russia, la Germania molto di più, proprio per questa transizione che stiamo facendo verso il solare e l'eolico. E quindi chiaramente gli Stati Uniti non era di buon occhio vedere questa cosa qui e ha sfruttato come un piede di porco, in modo metaforico, questa situazione. Purtroppo, come ha visto Marietto, nel futuro questa guerra alla lunga la vincerà la Russia, torneremo nel Medioevo e avremo sicuramente molte cose da recriminarci, no? Vedete che qui ho messo la figura del Sibille del Gran Consolazione perché speriamo, dobbiamo sperare che la situazione non degeneri, anche se degenererà, proprio perché è tutto un piano. Noi siamo dipendenti al 40% del gas che proviene dalla Russia e per i prossimi 20-30 anni è la soluzione, tra virgolette, migliore, proprio perché non abbiamo nessun piano industriale di energia e una nazione senza energia è una nazione praticamente dipendente dagli altri e praticamente ricattabile. Avete visto anche che siamo anche l'unica e l'ultima nazione al mondo ad avere il Green Pass o il certificato Covid, che la Svizzera, la Danimarca, l'Inghilterra, la Francia,
praticamente lo stanno abolendo, lo hanno abolito, noi siamo sotto un tallone anche, diciamo, orientaleggiante, perché questa situazione solo in Cina, in alcune città è promosso. Quindi anche da questa situazione non stiamo uscendo bene. In più abbiamo anche una situazione di appunto un aumento dell'energia, in alcuni casi anche del 300%, quindi immaginatevi gli albergatori della, che sono sul mare, insomma, hanno dei costi supplementari importantissimi. Quindi la nostra economia sta rallentando, i mainstream di regime continuano a dire che va tutto bene, il che non è esattamente quello che le persone reali vedono per strada. Certamente se uno speaker da 300.000 euro all'anno gli chiedete se va tutto bene, vi dirà sicuramente che va tutto bene. Quindi la situazione è estremamente difficile. Stiamo vicini a una guerra molto probabilmente che avrà delle punte nucleari, siamo vicini a una crisi economica importantissima. Abbiamo avuto al governo dei tecnici che a dir poco sono stati leggermente claudicanti e non visionari, sono stati consigliati estremamente male, mentre in altri stati sono stati consigliati sicuramente molto meglio. Quindi ogni cittadino deve fare la sua parte. Il Degana Maretto Veneziano consigliano, ad esempio, se si può, chi può a livello economico, di acquistare il sigillo di Marte per una protezione singola. Se non si può, si va sul sito del capitano e dal 2015 il Marietto ha messo in modo gratuito per gli italiani la protezione del corpo eterico e anche della nazione, no? Lì basta scaricare gli ebook, sono gratuiti, ce ne sono 20, ne hanno già scaricati più di 175.000. E lì si può già incominciare a fare una piccola protezione per la famiglia, per se stessi, in modo gratuito. Poi chiaramente se ci sono persone che hanno degli obiettivi e dei desideri maggiori, noi a livello professionale siamo disponibili. Comunque la situazione non è facile, queste fake news sono di praticamente gente messa sul fronte con nessun tipo di esperienza e quindi certamente cercano dei surrogati per far vedere che la guerra c'è. La guerra c'è, la guerra c'è, sì, c'è e chiaramente anche la Russia è partita in modo praticamente impreparata, perché ad esempio alcuni tank si sono fermati senza benzina. Questo sta anche a indicare che i soldati russi non vogliono certamente andare a morire per il piacere di farlo. Quindi si vede anche in queste condizioni che una parte di soldati ha tolto dai propri carri armati a benzina per fermarsi a metà strada e aspettare che la guerra finisca, ma la guerra non finirà e andrà avanti. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.